buongiorno guardate il momento è che la mia storia è un confronto di trattissima sicilissima oggi siamo qui sempre in realtà 2v2 sarà presidenziale salutate valla valla possiamo partire canone ehm dai avevo usato anche smoke e infatti il titolo è di più rischio indipendetelo se vieni a me non me lo dice capite muoviti ghost si che glaz vale ecco muoviti già mi è più convincente vai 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 c'è ancora da me la cosa sopra c'è ancora da cosa attendi cosa attendi cosa attendi attendo io ho paura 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 eh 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 che facciamo perchè sento molti passi c'è un montaneo blitz comunque ho qualcuno con lo scuro eh sì eh sì non lo so vado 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 ah è fused è fused per lo scuro vado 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 e non muori e non muori e non muori in testa bella bella ah ma l'obiettivo è qua regà ho detto ma come rompe ma come rompe no ma sei sc... no regà no regà no vabbò no regà ah ti giuro regà io pensavo che al centro dell'aereo fosse una stanza a fianco poi abbiamo piazzato la carica però ho detto ma chi è che sta conquistando ma chi è che sta conquistando ho detto ma sta conquistando io ma sta conquistando ma me nemmeno cazzo siete merda guarda pensavo che fosse a destra ho sperato che fosse a destra mannaggia aspetta pulsi pulsi no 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 aspetta il nemico ha visto il contenitore di biorischio aspetta un attimo è qua di challenge ecco qua traiato io pure io bella sculato sculato con qualcosa al divano ma no perchè me l'ha detto che l'ho eh vabbè eh vabbè la buona gra la buona gra la capri di lava capri di lava cosa è per terra è per terra che ecco che ecco raga il nemico ha visto il contenitore di biorischio che lo rischio rook e non so l'altro che sia ci sono i twitchi qua in mezzo ci sono i twitchi qua in mezzo ci sono i twitchi qua in mezzo non ecco non ecco guardati dietro ogni tanto as l'ultimo nemico rimasto cosa sei abbassato cosa sei abbassato sei abbassato cosa eh minchia come hai fatto io non ti vedevo ma potola potola cano e stardito e' scappato sopra E dove c'è la botola Andato via dalla botola E dove c'è il presidio L'abbiamo conquistato La vai piano Oh non muori No non è smirato l'hai ucciso No è quando devi fare sta minchiata però Non l'hai smirato L'hai in testa ma non è morta Vabbè infatti già Vabbè infatti Vabbè aveva pochissimo tempo non poteva far nulla Guarda l'ho lì per terra Vino a spaccare qua Vino Sono un po' lento Come spacco La carica Infatti mi sono Infatti mi distrutto Infatti mi distrutto Att�iamo Infatti mi distrutto Infatti Questa qui Giovanni Letta Letta Attenzione all'obiettivo, Ieg No, no, su, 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 su Su, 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 su No, perché ti giri, grazie E' in fondo occhio Ma, su, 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 su Ma, su, su, su Ma, su, su Ma, su, su Ma, su, su Ma, su Ma, su Guarda, guarda Che vada hai Vabbè, se non mi piaccia torretta, se non si è torretta, se non si è torretta, se non si è torretta Se non si è torretta, se non si è torretta Ave Ave Aspetto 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 la mia città è che è qui ok l'ampera di l'ampera di no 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 non un numero questa settimana e se si rivede la vita di un'azienda di ricordi ti amo ieri con il manovra nonostra le spalle merda infatti io senti lo sentirei sentire qualcosa l'ultima del mondo ma non è rasta fare una finta cosa attraverso sbagliato alzare il film aiutare la prima giro l'ultima l'ultima roma se non è stato un po' se che è un colore l'epoca i mali strumenti ma no ci devo ancora faccio ora fa molto molto piacere riempie la scuola ora sta botola c'è ma c'è ma ok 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 Ok, lascia, lascia Eccolo qua, viva, viva, viva Stai usando il drone Stai usando il drone Stai usando il drone Mamma mia Mamma mia Oh mio dio Non posso credere Guarda Cioè se la vinciamo noi Cioè se la vinciamo noi Accento di ping Un solo difensore Un solo difensore Che c'è fai qua? Che c'è fai qua? Cioè appena mi giro Io sono lì ammirato Ma sono lì ammirato Mi sono girato Ho abitato Ho abitato Procedo Adesso Poi Cosa capitale, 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 capitale qua eh vabbè così si è scavato, così si è scavato, così si è scavato al cavallo per cavallo con la granata con la granata c'è con la freccia, con la frazza forse riesci a riuscire a fare qualcosa di grande no, non ci credo ho sentito che ho fatto cosa di merda c'è metà vita c'è metà vita ciao, ciao oh creep ah raga questo lo trovo non ci perde perchè sono qua e va all'infinito cala dietro, cala dietro bella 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 complimentone ci mancava proprio davvero bravi ragazzi bravi ragazzi bravi ragazzi bella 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 bella